15 giugno 1933, nasce a Pola, allora italiana, Sergio Indrigo. Nel 1962 esce Io che amo solo te, uno dei suoi pezzi più famosi, che verrà interpretato fra gli altri da Ornella Vanoni, Claudio Baglioni e Fiorella Mannoia. Nel 1965 Indrigo compone Te lo leggo negli occhi, nel 1969 arriva secondo a Sanremo con Lontano dagli occhi. L'anno successivo si classifica terzo con L'arca di Noè, cantata assieme a Iva Zanicchi, muore a Roma nel 2005.